134. Solo. Lasciasti tua madre Maria, anche Giuseppe che ti aveva fatto da padre. Ti separasti dal mondo per tornare nel mondo solo. Il deserto ti accolse tentando la tua solitudine. Ti fece soffrire la debolezza del corpo e sentisti fame per saziarci di te. Ti fece vedere le luci di un falso potere, l'abbaglio delle effimere ricchezze che a noi ci incantano, ci ammaliano per insegnarsi a smascherarle. Poi, solo, affrontasti il mondo, gli uomini del mondo. Abbracciasti la vita fuori dalla tua famiglia che ti aveva fino allora custodito. Cercasti una strada e prendesti per noi, sempre solo, quella della sofferenza. Poi invitasti a seguirti che avrebbe voluto stare solo con te. Lascia, lasciate, divenne un lasciamo per una solitudine piena di te, della tua verità, del tuo amore. E riempisti il mondo di te e lo facesti riempire di noi con te, perché lasciando tutto abbracciassimo tutto. Tante volte solo salisti sul monte a pregare. Noi dovevamo soltanto vederti per seguirti un domani. Solo alla fine salisti il Calvario. Il mistero della tua solitudine lo incarnasti nella vita di chi avrebbe dovuto continuare te in questa vita. Ma un giorno ci inviasti a due, ci mandasti perché non vacillassimo nella nostra solitudine e perché nell'altro scoprissimo te sempre presente al nostro fianco. Oggi continui ad essere solo e quasi abbandonato. No, Signore, non vogliamo lasciarti solo. Perché resteremo noi, in un mondo che ci isola, ci separa, ci divide, soli se ti dovessimo lasciare, se ti dovessimo dimenticare. La solitudine si perpetua oggi in un mondo che non ti cerca. Fa che questa solitudine si riempia di te, per mezzo nostro, e tu solo possa riempire questa nostra triste solitudine.